la tradizione nella scuola è quella di trasmissione delle conoscenze, ok? Si dice così? Trasmissione delle conoscenze. Invece, se teniamo in conto tutto quello che abbiamo parlato oggi, vediamo che non si trasmettono le conoscenze, si trasmettono discorsi sulle conoscenze. Però io quando vi parlo di relais d'information, quando vi parlo di notation, ho delle conoscenze qua, non trasmetto le conoscenze, faccio un discorso sulle conoscenze e voi lo interpretate. Solo se lo interpretate lo potete capire. Lo interpretate a partire dalla vostra esperienza. Se non avete esperienza, per esempio, del messaggio pubblicitario che abbiamo presentato qua, chissà che non potrete capire neppure l'immagine. Dunque lo interpretate a partire dalla vostra esperienza. Lector in fabula, investimento del soggetto nella lettura di un testo. Vuol dire che la trasmissione di conoscenze non esiste, si trasmettono solo discorsi sulle conoscenze e c'è necessariamente uno scatto, una differenza fra la conoscenza la conoscenza trasmessa e la conoscenza prodotta, non ricevuta, prodotta dal ricevitore. Perché chi produce la conoscenza non è l'emissore, però il ricevitore. Si dice l'emissore e il ricevitore? Emittente. Ah sì, sua emittenza era... Eminenza. Sua emittenza era il cavaliere. Eminenza. Sì, però in Francia si diceva sua emittenza. Per prendere in giro. Per prenderlo in giro, sì. Sua emittenza. Non si diceva in Italia? No, non so più. Però era una parola italiana. Però in Francia era conosciuto come sua emittenza. Naturalmente sua eminenza con la sua parte nella televisione italiana. Dunque, su questo insisto molto, cioè il senso è creazione del soggetto che riceve l'informazione e questo senso è funzione dell'esperienza anteriore del soggetto. Dunque c'è sempre una differenza tra quello che pensa l'emissore, l'emittente, scusa, okay, e quello che interpreta il ricevitore. Il ricevente no. Sì, il ricevitore in genere è l'oggetto, invece il ricevente è la persona. È la persona. Dunque, differenza fra quello a cui si riferisce l'emittente e differenza con quello che interpreta e produce il ricevente. Dunque, problématique du sens, problématique du sens. Problématique du sens, me ne abbiamo parlato stamattina, però non è... Nei vari regimi che esistono del concetto di senso, cioè di monosemia, polisemia, asemia o pansemia. Esatto. Dunque, riprendo un po' questo. Secondo Roland Barthes, che ha scritto molto nel campo della semiologia applicata alle letterature, eccetera, ha fatto saggi anche sulla fotografia, sui miti, eccetera, un po' nello stesso senso che Umberto Eco, più o meno. Umberto Eco, non so se avete letto La struttura assente, Apocalittici integrati, no. E Panofsky, saggi di iconologia. No, sono cose della mia epoca. Cioè. No, a lettere lo fanno, qui no. Comunque, due parole sulla problematica del senso. Secondo Roland Barthes, la problematica del senso è a quattro faccette. Una, la polisemia. La monosemia. Scusate, la monosemia è quando una parola, un'immagine, un segno ha un senso. E questa è la particolarità dei regimi di tipo fascisti, sovietici, eccetera, in cui l'interpretazione è vietata. Ora sappiamo che nella scuola è il regime di comunicazione che si applica più spesso
Per esempio, quando un professore dice a un alunno, a proposito di un testo di Dante, di Pavese, di chi, che cosa ha voluto dire l'autore? Indica che l'autore ha voluto dire una cosa e che l'alunno deve sapere quello che ha voluto dire l'autore. Invece il contrario di lettore in favola, cioè si nega totalmente l'investimento del soggetto nella creazione del senso. Dunque il regime di monosemico è il regime totalitario e in questo senso devo dire che la scuola è totalitaria, oppure perlomeno sviluppa lo spirito totalitario. Forse un po', sono un po' troppo sistematico? No, va bene. Poi questi concetti già vengono... Dunque, dopo il secondo regime del senso è la polisemia, cioè quello che ammette le interpretazioni. Come abbiamo visto, a proposito delle immagini, tutte le interpretazioni sono accettabili, sono differenti, si completano. Cioè si riconosce che l'investimento del soggetto nell'interpretazione di un testo, di un'immagine, vale. Non è negativa, vale. E vale non solo se corrisponde a quello del professore, ma vale in se stesso. La semia, assenza di senso, e pansemia, tutti i sensi possibili, in cui il pensiero può funzionare a vuoto, o senza sensi o con tutti i sensi globalmente possibili. Roland Barthes dice che ha provato l'esperienza di questo andando in Asia, non so dove ha fatto l'esperienza dello Zen. E dice che nello Zen si passa dalla semia alla pansemia, ma non alla polisemia, alla monosemia. Si pensa senza pensare a qualcosa di preciso. È il pensiero che funziona a vuoto. E chissà che sia anche un modo di creare, di elaborare un modo particolare di funzionamento del chakra. Io non ho fatto l'esperienza in modo molto largo, però quando ero bambino ho fatto un paio di anni in scuola, in un seminario, in cui era obbligatorio un'ora alla settimana di meditazione, e cominciavamo sempre a pensare a cose diverse. Quando eravamo in un seminario pensavamo alle ragazze, eccetera, e poi dopo 10 minuti basta con pensare con le ragazze, pensavamo ad altre cose e un quarto d'ora dopo non pensavamo a nulla, però pensavamo senza pensare a nulla. E questo mi pare un esercizio molto, a me mi capita di fare un po' di meditazione di questo tempo, è molto rilassante. Dunque semia e pansemia, e poi passiamo alla... A scuola si fa il gioco del silenzio. Bambini tutti zitti, mai fatto? Facciamo il gioco del silenzio, molto difficile. Torniamo alla penna.